TG Plus News edizione di Treviso, buonasera. In apertura del nostro notiziario la cronaca. Intorno alle 12:30 di oggi, venerdì 7 marzo, i vigili del fuoco sono intervenuti in via Monte Pastore a Montebelluna per l'incendio di un camion frigo di medie dimensioni all'interno di un'azienda specializzata nella commercializzazione di frutta. Fortunatamente nessuna persona è rimasta coinvolta. Il rogo è divampato mentre il personale era impegnato nelle operazioni di carico e scarico. Prima si è sprigionato del fumo, seguito rapidamente dalle fiamme che hanno avvolto l'autocarro. Sul posto sono intervenuti i vigili del fuoco del distaccamento locale, supportati dalle squadre di Treviso e Castelfranco Veneto, con 2 autopompe, un'autobotte e un modulo antincendio, per un totale di 12 operatori. Le squadre hanno spento l'incendio, ma il mezzo è andato completamente bruciato. Le cause, probabilmente di natura elettromeccanica, sono al vaglio delle squadre intervenute. E nella giornata di ieri, a seguito di attività di indagine coordinata dalla Procura della Repubblica presso il Tribunale di Treviso, la Polizia di Stato ha dato esecuzione a un'ordinanza di applicazione della misura cautelare del divieto di avvicinamento alla persona offesa con braccialetto elettronico nei confronti di un 29enne italiano, già con precedenti per reati contro la persona, presunto responsabile di atti persecutori consumati nei confronti della ex compagna e dei 2 figli minori della coppia. L'indagine della squadra mobile di Treviso trae origine dalla querela presentata dalla persona offesa, che ha denunciato alla Polizia di Stato reiterate minacce e molestie poste in essere dal 29enne dopo la fine della loro relazione sentimentale. L'uomo infatti aveva iniziato a tempestare la donna con chiamate e messaggi, ha continuato a presentarsi presso la sua abitazione, minacciando nuovamente di morte sia lei che i 2 figli minori, rendendo nuovamente necessario l'intervento delle volanti. E questa mattina i carabinieri del comando stazione di Fontanelle, a conclusione di un'attività di indagine, hanno denunciato a piede libero per furto aggravato 2 sessantenni residenti in provincia di Treviso con precedenti di polizia. Lo scorso 21 gennaio i 2 soggetti esportavano arredi da esterni, un paio di tavolini e 6 sedie, in un bar di Fontanelle. Riconosciuti grazie all'attività investigativa avviata a seguito della denuncia presentata dalla vittima, nel corso della perquisizione domiciliare effettuata dai carabinieri di Fontanelle veniva rinvenuta l'intera refurtiva, restituita poi al legittimo proprietario. I 2 dovranno rispondere di furto aggravato. E i carabinieri del comando stazione di Treviso, a conclusione dell'attività investigativa relativa alla tentata rapina dello scorso 28 febbraio, hanno denunciato a piede libero un tunisino 29enne, residente in provincia di Treviso, con precedenti di polizia specifici. L'uomo, alle ore 13:30 dello scorso 28 febbraio, nel percorrere a piedi la riviera Santa Margherita di Treviso, aggrediva con calci e pugni un egiziano 37enne, allo scopo di sottrargli il cellulare, desistendo dall'intento criminale per la pronta reazione della vittima. L'indagine dei carabinieri della stazione di Treviso, avviata a seguito della denuncia presentata dalla parte offesa, caratterizzata dalla visione degli impianti di videosorveglianza, ha permesso di identificare con assoluta certezza il reo, riconosciuto anche dalla vittima. Questa era la nostra ultima notizia. Grazie per essere stati con noi. Arrivederci.